Ciao Novara! Ciao! Un grande successo oggi, una grande folla, tante persone iniziano a vedersi i risultati di anni di lavoro, possiamo dire. Sì, anni di lavoro costruito mattone su mattone, e questa è una delle giornate in cui si inizia a vedere qualche risultato. Sono contento, molto emozionato, ma contento. Noi stiamo lavorando per migliorare il carnevale sempre di più, per renderlo sempre più bello, più attraente, più fantastico, e penso che oggi abbiamo avuto un grande risultato. Un carnevale organizzato, direi quest'anno molto meglio che negli anni scorsi, perché abbiamo la presenza di tantissime maschere da tutte le parti d'Italia con una bellissima sfilata. L'associazione Re Biscottino ha partecipato a tanti carnevali in tante parti d'Italia nelle ultime settimane e loro hanno ricambiato la gentilezza venendo qua da noi nella nostra città per la prima volta. Così tante maschere arrivano da Torino, da Verona, da Bergamo, addirittura il Doge di Venezia, da tantissime parti d'Italia, dall'Emilia Romagna. Quindi abbiamo avuto una sfilata molto ricca nella nostra città, e qui oggi al Broletto abbiamo aperto il carnevale novarese consegnando le chiavi come da tradizione a Re Biscottino. Per Gianduia è un'emozione essere qua a Novara a questo bellissimo carnevale. Ringrazio le maschere, ringrazio la città di Novara per avermi invitato. Grazie a Novara che ci ha invitato a questo meraviglioso carnevale dei bambini. Noi veniamo da Cento Ferrar, un carnevale che diciamo è abbastanza rinomato. Noi ne facciamo uno, ma la mettiamo tutto l'impegno possibile perché venga fuori sempre meglio. Con le colombine che viene giù dal campanile di San Marco, è uno spettacolo da non dimenticare. Io sono la maschera più antica del carnevale veronese, il papà del gnocco, re delle maschere italiane, perché sono il più vecchio delle maschere italiane ed europee. Sono Capitan Fracassa, l'unica maschera della commedia dell'arte ligure, faccio parte dell'associazione Vecchia Loano e da molti anni siamo oramai presenti qui a Novara al vostro meraviglioso carnevale. Dobbiamo ringraziare tutta la cittadinanza perché ci accoglie sempre in una maniera meravigliosa. Un caro saluto da Bergamo, per la prima volta siamo a Novara e il Ducato di Piazza Pontida ha portato a Novara la maschera di Arlecchino che ho qui accanto a me e le maschere di Franz Cancelli, bellissime maschere realizzate tutte con materiale di recupero. Un carnevale veramente eccezionale, finalmente un carnevale aperto anche a tutte le altre città. Abbiamo avuto Bergamo, abbiamo avuto Venezia, Torino, Loano, insomma è un carnevale pieno di allegria, finalmente è una parola che ci vuole anche per la gente, tanta allegria non solo per i bambini, una giornata che è l'inizio di un carnevale nuovo. Un raggio di speranza da Sandro Berutti è il nuovo premio, la prima edizione istituito in memoria di Sandro Berutti che fu il fondatore dell'associazione Re Biscottino. I premiati sono Fulvio Tornaco, Giorgio Panza e Pasquale Gallo, presidente dell'Unione Ciechi di Novara. La vostra sensazione, il vostro commento? Per noi è veramente un onore e siamo molto felici di far parte appunto del progetto Un raggio di speranza, perché comunque questo effettivamente dà la possibilità alle nostre attività di poter continuare e in favore soprattutto dei più piccoli. Un premio inaspettato che mi toglie proprio di sorpresa, però è molto gradito e sono veramente quasi commosso per ricevere questo premio. Per me ricevere questo riconoscimento è sicuramente un motivo di orgoglio, soprattutto perché è dedicato a una persona che è stata famosa per Novara, importante per Novara e anche un grande amico. Lui amava Novara e noi dobbiamo seguire le sue orme. Oggi attraversando le strade della città ho visto tanta gente che sorrideva e questa deve essere l'immagine della nostra città, e concludo dicendo viva Novara e viva i novaresi. Io sono onoratissima di aver ricevuto il premio Tacchini. Tacchini è stato un grande personaggio novarese ed essere una tra i premiati il premio Tacchini vuol dire avere un riconoscimento davvero importante per quello che uno fa per la città di Novara, e quindi ringrazio veramente di aver ricevuto questo premio. Tu Paola? Non ho capito cosa hai detto perché c'è talmente tanta gente, tante cose, quindi festa, evviva! Noi cantiamo in dialetto
e parliamo in dialetto, manteniamo le nostre storie, la nostra storia, le nostre radici, e quindi grazie davvero, e un bellissimo ricordo che sicuramente manterremo sempre. Grazie.